Eccoci qua, con quarta l'ultima parte ed ultima con gli slime, Twisty Slime, Orbix. Allora, partiamo con il verde. Adesso, 2 di questi erano modificati, ragazzi. Non mi ricordo quali avevo modificato. Comunque si riconosceranno sicuramente. Cioè... Ah, ecco, bene. Questo è uno di quelli che avevo modificato. Cioè avevo modificato solo una metà, mi ricordo, ed è rimasto un po' appiccicoso, però è maneggevole. Vedete, questo è quello modificato, vedete? Adesso Marco aprirà l'altro, vi farà vedere quello non modificato. Aspetta, scusa. Questo è normale. Okay, normale, sì. Questo è normale, invece andiamo a vedere questo arancione. Guardate. Ah, questa parte invece, ragazzi, non l'avevo modificata, vedete? Erano uguali poi, no? Sì, 2 pezzi uguali. Però... Fresco. Sì, vabbè. Ma buono, direi, a sentire allora, maneggevole. Si sono leggermente induriti e si spezzano. Prova a farlo te adesso. Cioè, vedi che fai forza per allungarlo, invece dovrebbe essere proprio... Sì. E questo appunto è quello non modificato, come quello lì, vedete? Io adesso vi faccio vedere la differenza fra questo che è modificato e questo non modificato. Guardate, questo è quello non, vedete? Ok, io adesso vi faccio vedere l'altro che ho modificato io. Guardate, Che estensibilità che ha. è un po' appiccicosetto, però guardate, cioè, vedete? E quindi direi che diciamo che i Twisty Slime sono rimasti come morbidezza bene o male uguale, però come estensibilità, insomma, questo invece modificato è spettacolare. Poi è molto più morbido, e anche ovviamente essendo modificato cambia colore, vedete? Differenza, questo è più scuro mentre questo è più chiaro. Allora, aspettate che rimetto la Andiamo a protezione. vedere questo blu. Ovviamente io l'ho tenuti con la protezione dentro, per non farli seccare. Aspettate, ragazzi, che vi passo giù. Allora, questo è quello rosso. Non riesco mai a togliere. Sì, questo mi ricordo che avevo un po' di difficoltà. Questo non è modificato, cioè nessuno delle due parti. Però ragazzi, la morbidezza... No, la morbidezza è bellissima perché sono morbidi, però sono proprio durissimi da tirare. Proprio... mi si sono leggermente induriti purtroppo, nonostante io comunque li tengo sigillati dentro la loro scatola con la loro protezione di plastica, però purtroppo comunque sempre malleabile. Sì, malleabile sì, però ci vuole proprio tantissima forza a farli allungare, cosa che prima non accadeva. Sì. Cioè prima mi ricordo appena presi che erano, cioè proprio si scioglievano quasi, invece guardate ora. Quindi direi proprio che se volete li modificheremo. Io non mi chiedete di unirli tutti, ragazzi, perché io non li unirò mai, mi dispiace, ma io sono contraria a questo, purtroppo. Prendetemi per stupida, non so, ma io sono proprio contraria a unirle tutti insieme, perché per me è uno spreco, a me piace giocarci così. Allora, Viola. il viola, questo non è modificato da me, è identico. Guardate. Questo è abbastanza duro, questo è veramente durissimo. Guardate, c'è. Ecco, forse questo? No, non è modificato, si sente proprio la differenza. Mi sembra che avevo modificato questo, se non mi ricordo male, oltre l'altro che vi ho fatto vedere. Casualmente è rosa. Esatto. Niente ragazzi, questo è proprio mattone. Mattone ragazzi, mattone. Ah, questo scusate, non vi ho messo sulla protezione. Visto.
2 minuti ragazzi. Ok, Elastico. questo adesso lo richiudo. Sì, sono elastici, però sempre, si spezzano e fai sempre molta leggermente fatica. dura. Fai molta fatica. Ok, vediamo gli ultimi due. Uno tu, uno io. Quello rosa ovviamente è mio. E andiamo a vedere. No, questo mi sembra che non l'avevo modificato. Allora forse solo uno o quello, non mi ricordo. Eccolo qua, vedete? Ragazzi, si spezza, che è una meraviglia. Non è più bello morbido. Cioè, come consistenza è morbida, però come estensione è duro. Cioè, si sono induriti tanto, nonostante io appunto, come ho già detto, cioè, li tenevo Forse bene ne hai modificato uno? Adesso non mi ricordo. No, è modificato. Questo sì. Questo è quello modificato. Si vede la differenza. Tutto è modificato. No, solo un pezzo. Quindi questo è modificato. Solo un pezzo, sì. Andiamo a vedere la parte normale. Lui non vuole toccare la parte modificata da me. Anzi, no. Questo era modificato tutto, mi sa. Sì, perché è tutto Appiccicoso. Però, come potete notare, anche questo, niente ragazzi, guardate. Spezza un po' per il freddo anche. Esatto. Io so perché è appiccicoso. Vediamo se provi a capirlo. Ci ho messo la colla, qualcosa. No, niente colla. Se voi sapete, se voi intuite come ho fatto a modificarli, scrivetelo giù. Cioè gli ingredienti che ho utilizzato per modificarli. Scrivetelo giù sotto nei commenti. Sale, pepe. Il primo che vincerà lo saluteremo nel prossimo video. Quindi ragazzi, mi raccomando, datevi da fare. Sai che ci aveva chiesto di salutarle poi a proposito. Ah! Luigi e Fabiana Cavoi, se non mi ricordo male. Ah, ok, visto che appunto ci siamo nei saluti, io volevo salutare Arianna Bobby che me l'aveva chiesto. Ciao, E poi salutiamo Arianna. anche Violetta, mi sembra, SB. Violetta, sì. Luigi e Fabiana Cavoi. Ok, quindi ciao a tutti e tre. E niente, quindi vi ripeto, chi indovinerà cosa ho utilizzato per modificare quei due slime lì, chi indovina verrà salutato nel prossimo video. Ci stai? Va bene, sì, sì. Il primo che indovina verrà salutato o salutata, dipende. Quindi niente ragazzi, questo video infinito è finito e noi ci vediamo alla prossima. Yes. Ciao ciao! Ciao.